via sopra un cuore di che fatica messere è tornata dal mercato oh che miseria addormentato oh oh ma messere lei rubò e mi ha aspettato ora cuorino mi dispiace ma questa cosa è che era morto mi diceva che la terra gli è ferma e che tutto gli gira intorno e infatti messere io sono qui fermina sulla terra e vedi il sole che gira ma se poi invece faccio un balletto in questa guisa oh messere dovete finire il fiasco ecco la mia ua è mezzogiorno e la mia ua è mezzanotte quando ora invece nella mia ua è mezzogiorno e la mia ua è mezzanotte mi immagino la terra come una grossissima frittata di centomila milioni d'ova no bufaline eh figallina una frittata gigante che la va a zonzo per il cielo a cui punto si fa che il sole e gli è una polenta un polentone bello bello guarda con l'ore appena scodellato che a forza di ricirarsi tutto e si sfarda e tutti i miei gran bricioloni fatti come gli occhi e diventano stelle di filmamento schicchi rilenti di luce grazie grazie grazie